che fai tu luna in ciel dimmi che fai silenziosa luna sorgi la sera e vai contemplando i deserti indi ti posi ancor non sei tu paga di riandare i sempi terni i calli ancor non prendi a schivo ancor sei vaga di mirar queste valli somiglia la tua vita la vita del pastore sorge in sul primo albore move la greggia oltre per il campo e vede greggi fontane ed erbe poi stanco si riposa in sulla sera altro mai non ispera dimmi o luna a che vale al pastor la sua vita la vostra vita a voi dimmi ove tende questo vagar mio breve il tuo corso immortale vecchiere il bianco infermo mezzo vestito e scalzo con gravissimo fascio in su le spalle per montagna e per valle per sassi acuti ed alta rena e fratte al vento alla tempesta e quando avvampa l'ora e quando poi gela corre via corre anela varca torrenti e stagni cade risorge e più e più e più s'affretta senza posa o ristoro l'acero sanguinoso infin che arriva colà dove la via e dove il tanto affaticar fu volto abissorrido immenso ovei precipitando il tutto blia vergine luna tale è la vita mortale nasce l'uomo a fatica ed è a rischio di morte il nascimento prova pena e tormento per prima cosa è in sul principio stesso la madre e il genitore il prende a consolar dell'essere nato poiché crescendo viene l'uno e l'altro il sostiene e via pur sempre con atti e con parole studiasi fargli core e consolarlo dell'umano stato altro ufficio più grato non si fa da parenti alla loro prole ma perché dare al sole perché reggere in vita chi poi di quella consolar convenga se la vita è sventura perché da noi si dura intatta luna tale è lo stato mortale ma tu mortal non sei e forse del mio dir poco ti cale pur tu solinga eterna peregrina che si pensosa sei tu forse intendi questo viver terreno il patir nostro il sospirar che sia che sia questo morir questo supremo scolorar del sembiante e perir della terra e venir meno ad ogni usata amante compagnia e tu certo comprendi il perché delle cose e vedi il frutto del mattino della sera del tacito infinito andar del tempo tu sai tu certo a qual suo dolce amore rida la primavera a chi giovi l'ardore e che procacci il verno coi suoi ghiacci mille cose sai tu mille discopri che son celate al semplice pastore spesso quando io ti miro star così muta in sul deserto piano che in suo giro lontano al ciel confina ovverco la mia greggia seguirmi viaggiando a mano a mano e quando miro in cielo arder le stelle dico fra me pensando a che tante facelle che fa l'aria infinita e quel profondo infinito seren che vuol dire questa solitudine immensa ed io che sono così me coraggione e della stanza smisurata e superba e dell'innumerabile famiglia poi di tanto ad oprar di tanti moti donni celeste ogni terrena cosa girando senza posa per tornar sempre là dove son mosse uso alcuno alcun frutto indovinar non so ma tu per certo giovinetta immortale conosci il tutto questo io conosco e sento che degli eterni giri che dell'esser mio frale qualche bene o contento avrà forza altri a me la vita è male o greggia mia che posi o te beata che la miseria tua credo non sai quanta invidia ti porto non sol perché d'affanno quasi libera vai che ogni stento ogni danno ogni estremo timor subito scordi ma più perché giammai tedio non provi quando tu siedi all'ombra sovra l'erbe tu sei quieta e contenta e gran parte dell'anno senza noia consumi in quello stato ed io pur seggo sovra l'erbe all'ombra e un fastidio mi ingombra la mente ed uno spron quasi mi punge sicché sedendo più che mai son lunge da trovar pace o loco e pur nulla non bramo e non ho fino a qui cagion di pianto quel che tu goda o quanto non so già dir ma fortunata sei e io godo ancora poco o greggia mia né dicio sol milanio se tu parlar sapessi io chiederei dimmi perché giacendo a bellagio ozioso si appaga ogni animale me se io giaccio in riposo il tedio assale forse se avessi olale da volare sulle nubi e noverare le stelle ad una ad una o come il tuono errar di gioco in gioco più felice sarei dolce mia greggia più felice sarei candida luna o forse erra dal vero mirando all'altrui sorte il mio pensiero forse in qual forma in quale stato che sia dentro covile o cuna è funesto a chi nasce il dì natale